Ciao ragazzi, adesso andiamo a fare il pass, ho già fatto la ricarica, acquista pass, acquistiamo il pass, acquistiamo il pass battaglia della season 5 ed ecco la prima skin, il mandaloriano, il mandarino, il mandaloriano è un gladiatore, è un gladiatore è un gladiatore romano, si è un gladiatore Prato Frenchy tu? La prima partita della season 5 di Fortnite Forza, allora andiamo in partita? Via! Ciao ragazzacci, salutiamo i nostri amici Lasciate like, iscrivetevi al canale per non perdervi nulla, ciao ragazzi Vi lascio qui, vi lascio la cam qui così intanto fate il video Ah sì Eh, volete che vi riprenda intanto, vi riprenda da sola Allora del tablato non sapete cosa mettermi C'è un minuto Ti sta riprendendo la federica, io vado in battaglia, vado da sola, faccio una partitina anch'io Ok Cosa posso mettermi? Metti il gladiatore, la nuova no? Sì Non ti puoi mettere a quanti zainetti perché ce l'ha già Ma il gladiatore che zainetto ha, non ce l'ha Ce l'ha del suo Non ce l'ha, ce l'ha del suo Incorporato Ah, ce l'ha del suo Hanno rimeso questa pompa? No Hanno rimeso il pompa peggio? Sì Che sogno Hanno rimeso il pompa, il pompa, bello Spero di sognarlo Vediamo come gli abbiamo in uscita guarda guarda lo dallo che stima io ci metto questo il gladiatore con le piccole c'ha il suo? ehm no vede vedi con me? vedi con me squadra? ah si sono pronta chiamalo eh romania mia invito del gruppo accetta Pronta? Sì Ok E' riaccomparso quella scritta che quando mi vinta appena ti regalano Sì andiamo, metti pronto Andiamo, dai la prima partita per voi del post battaglia Ah no, io sono mamma Poi dopo dobbiamo fare un po' di compito Adesso proviamo un po' il gioco Poi dopo facciamo il compitino Ancora sbaglio, guarda Hai visto che bello? Pronti eh? Ok andiamo, andiamo, andiamo Fede ferma che ti sta registrando la cam E' sulla tua testa Fede Riprendiamo la partita, dai Ok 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 Andiamo, andiamo Tutto e tutto Ti senti cino a me, mi vedi? Pazzami il balletto assieme Vala assieme Ciao Fai il balletto, dai Vai il balletto Non c'è un bel nostro ballettino Ma c'è anche l'oro, non c'è l'oro Attenso a andare in quel posto lì perché di sotto ci sono le cantine non esci più dei gladiatori C'è un labirinto, io mi ero ben affugnata Non riuscivo più a uscire Ma io sono uscita Ah ma Giudo l'hai trovato, c'è una santa segreta, ancora non l'hai trovato tu C'è un terzo piano sterraneo Per un po' si parte eh Andiamo qua Tata Tenete il figlio eh Proviamo un'altra nuova In attesa per un po' si parte Sono un pesciolino Ma io ho un sacco di ore Lo scar C'è anche un fucile nuovo, lungo Lo scar non l'ho trovato Ma che si chiama quel fucile lungo che c'è Non lo so Bus tra tre secondi in partenza Due, uno Via T'ho messo il ping eh Lo vedi? Bus Lo vedi il mio ping eh? Andiamo lì in quella città tutta No devo andare in quel pingaio Rosa No io voglio andare in quel pingaio Rosa Rosa tu vai Ci dividiamo Quella Rosa è difficile Io devo andare lì perché è la donna che devo ancora scoprire Andiamo lì Dopo mandiamo dove vuoi Tanto ce n'è del tempo per giocare Dopo andiamo lì che l'ho trovata Via Sto facendo la cacca Ehi Ho ancora la sedia Sto scappa Che cosa devo fare se mi scappa? Dai Fala nella sedia Sciocca Facciamo Oggi il gabinetto C'è un nemico che mi sta seguendo Sono io? Mi si è spostata la cacca? No perché non ha il pingaio Rosa Non è il rosa Non ho messo tomato town Non è quella? Tomato town Ma io non ho saputo come si chiamava Cos'è quel postoletto? È paludoso È pieno di sabbia Come si chiama tomato town? Non lo chiamano tomato town Ma si chiamava così? No però io credo Perché c'è il pomodoro Tomato Tomato lo stufato Tomato lo stufato Leggente? Tomato lo stufato No sono gli scagnozzi Ci sono anche gli scagnozzi alla dragine Occhi ci sono le guardie alla dragine E questo è il dragine lo sai? E sono quelli Ci sono lì gli scagnozzi Andiamo via E questo è il dragine Come il cacciatore No Mi ha ucciso un bot Sì hanno cambiato quelli il dragine Questo adesso è diventato il copo del cacciatore C'è il video è ucciso Vedi? Cos'è questo robot qui? C'è un robot qua Volete giocare con me? Sì stai Non avete armi Prendi la metalletta Vedete? Ok Eccola Quindi sto facendo la cacca E mi scuri già Vedete? Francesco spegni il video Sopra la testa Così ti giustarai là Togli il video per favore Spegnilo Salute i nostri amici Ciao ragazzi Lasciate la like Ci vediamo dopo